uomini, due veri duri, alla scoperta del grande continente, l'America. Un viaggio sulle strade più polverose per carpire segreti e stranezze di una cultura lontana, da conquistare ad ogni costo con grinta e saggezza. Un dia ha avuto l'ultimo zecchino Gesù Cristo, che a Sassari vuol dire dove ha tirato l'ultimo urlo Gesù Cristo. Lost in USA! Volete il treno? E ti ho chiamato il treno. Sei contento? È finito? Sei contento? Sì. È finito? Andiamo prima che ne passi